Esiste uno sguardo antico, tra le montagne della Sardegna. Appartiene ad una dimensione sospesa, tra l'umano e il selvatico. Si dice che riesca a percepire ciò che agli uomini sfugge. Un guardiano antico, quanto le montagne della Barbagia. Un'entità che sembra scolpita nel granito e nel silenzio. È lo sguardo del cane fonnese. In questo viaggio, scopriremo una razza canina, che non è stata creata dall'uomo, nei salotti della cinofilia moderna, ma forgiata dal vento, dalla roccia, e dal sangue, di una civiltà millenaria. Benvenuti alle origini del cane nuragico. Ma perché questo cane è diventato una leggenda? Per capirlo, dobbiamo tornare indietro di 3000 anni, affidandoci alla testimonianza silenziosa del bronzo e della pietra. Le tracce del suo passato ci portano nel Mediterraneo orientale. I suoi antenati percorsero rotte antichissime, lungo le quali mercanti e navigatori trasportavano animali e merci. Tra questi animali c'erano anche cani da guardia, robusti e resistenti. In Sardegna, questi cani trovarono un'isola fortezza. Qui, isolamento geografico e culturale, ha agito come capsula del tempo biologica, preservandone l'identità. La scienza moderna conferma questo legame. Studi genetici del 2016 hanno rivelato che il DNA del fonnese è un'anomalia, un isolato genetico unico, che lo distingue nettamente da ogni altra razza europea. Nei siti archeologici dell'età del bronzo, i resti ossei testimoniano la presenza di cani di grossa taglia, che vivevano e morivano accanto ai costruttori di nuraghi. Ma sono i bronzetti, la nostra prova visiva più preziosa. Queste piccole sculture ritraggono guerrieri con scudo e spada, spesso accompagnati da guardiani fedeli, con la coda portata a falce. Questi animali erano parte integrante del corpo sociale e militare di una civiltà guerriera, che vedeva nel cane un alleato spirituale e fisico. Il fonnese indossa un'armatura naturale, che lo rende immediatamente riconoscibile. Il suo caratteristico pelo irsuto e ruvido, che i pastori definiscono caprino, per la sua eccezionale consistenza. Questo mantello è il risultato di una necessità di sopravvivenza. È una difesa formidabile contro i morsi dei predatori, il gelo delle vette montane e i rovi della macchia mediterranea più selvaggia. Grazie a questa corazza di pelo, il fonnese divenne l'ombra dei sardi pelliti. Gli storici romani, come Tito Livio, descrivono questi guerrieri vestiti di pelli, come nemici indomabili, tra le rocce della Barbagia. Ma ora, entriamo nel cuore della leggenda di questa meravigliosa razza. La caratteristica più inquietante del fonnese è la posizione dei suoi occhi. Frontali, vicini, quasi umani. È il celebre sguardo da scimmia. A differenza di quasi tutti i canidi, questa visione frontale esprime una presenza assoluta. In termini simbolici, il fonnese non osserva semplicemente, esso giudica chi ha di fronte. Per il pastore arcaico, questo sguardo era il segno di una coscienza superiore. Si credeva potesse avvertire la presenza delle Yanas, le misteriose fate delle grotte, o percepire l'arrivo della morte, prima di chiunque altro. In natura, ciò che ti guarda dritto negli occhi è un tuo pari o un tuo giudice. Il fonnese è entrambi. Il centro di un cerchio di protezione, spirituale e fisica. Le leggende della Barbagia parlano di una fedeltà che supera il confine della vita. Si dice che il fonnese non mangi mai dalle mani di un estraneo, scegliendo di morire, piuttosto che tradire il legame di sangue. Questi cani erano chiamati i muti testimoni, i custodi dei segreti delle famiglie sarde. Nelle notti di tempesta,
Il loro ululato era considerato un dialogo con gli spiriti degli antenati, che ancora vigilano sull'isola. Il cane fonnese è l'ultimo legame vivente con un mondo di guerrieri e giganti di pietra. È la prova che la natura crea capolavori di integrità, quando viene lasciata libera di restare fedele a se stessa. Quando guardate un fonnese, ricordate che state guardando 3000 anni di storia, che in silenzio vi restituiscono lo sguardo. Ogni creatura è un frammento di storia. Se vuoi esplorare con me i misteri della nostra terra, iscriviti al canale e lascia un like, mi aiuterai a diffondere queste storie meravigliose. Il viaggio nel cuore della natura continua.